La bolla di sapone di Terillusta Lo sai che non è la bolla di sapone? L'assuccio trasparente di un sospiro uscita dalla canna vola in giro sballottolando senza direzione per farse con nulla come se sia dall'aria stessa che la porta via una farfalla bianca un certo giorno nel vedere quella palla cristallina che rispecchiava come una veterina con tutta la roba che c'aveva intorno gli annete incontro e la chiamò Sorella, fammi dirmi la quanto sei bella il cielo, il mare, l'arbero, gli fiori pare che ti accompagno nel ruolo e mentre rubi in un momento solo tutte le luci e tutti i colori ti aggadirmo e ti aggadirmo tranquilla mentre il sole sbrilluccica e sfavilla La bolla di sapone le rispose So bella, sì, ma duro troppo poco la vita mia che nasce per un gioco come la maggior parte delle cose sta rinchiusa in una goccia tutto quanto finisce in una lacrima di pianto Grazie a tutti Grazie a tutti